se confermeremo il parametro importante di essere sotto i 50 di incidenza su 100.000 abitanti, e dai dati che avete visto in questi giorni insomma ci siamo, è verosimile che si possa andare in zona bianca dal 7 di giugno. La curva dell'epidemia continua a diminuire e il Veneto si avvia verso la zona bianca, ma cosa esattamente significherà è al centro della discussione in conferenza delle regioni prima, con il governo poi. La proposta del Veneto è netta sia sulle aperture che sul coprifuoco. Io vi dico qual è la mia posizione e cosa porto in riunione. Porto l'idea che in zona bianca ci sia la possibilità di applicare, diciamo, pur adottando le linee guida che già sono note, le aperture. E la domanda fatidica che tutti ci fanno e mi fanno in queste ore: ma il coprifuoco è da cancellare? Intanto continua la campagna di vaccinazione, anche se la macchina è costretta a rallentare per la carenza di vaccini. Oggi sono arrivate 167.000 dosi Pfizer, lunedì 29.000 di Moderna e 10.000 di AstraZeneca. Giugno doveva essere il mese della svolta sul fronte vaccini, ma rischia di non essere così. E nella settimana dal 10 al 16 giugno è annunciato un calo delle consegne. Ma sentite, questo è il contratto europeo e il rapporto che abbiamo con queste big pharma che mandano. Erano previsti oltre 259.000 vaccini, quanti ne arriveranno non si sa e questo ovviamente rischia di costringere a cambiare in corsa il calendario vaccinale.